Va bene, dai, stiamo in preallerta, attiviamo un po' a protezione civile, il COC, fra un po' arrivo anch'io. Sono da poco passate le 14, Stefano Marcon, che si trova al Sant'Artemio, ha appena ricevuto il bollettino del centro funzionale decentrato della Regione del Veneto, un breve rendezvous con i tecnici, poi la decisione che riguarda in prima battuta la sua Castelfranco Veneto. In virtù del bollettino che mette allerta arancione nella idrogeologica, apriremo il COC e attiveremo le procedure di preallarme. Si attiverà la protezione civile, parlo per Castelfranco Veneto naturalmente, e terremo monitorata in concerto con i consorzi Piave piuttosto che Risorgive monitorato l'andamento della venale. Sempre quella venale finora tracimato 3 volte in 5 mesi, forse i peggiori nella storia recente della città del Giorgione. Non vorrei creare situazioni di allarmismo, però dico di tenere alta l'attenzione. Noi monitoreremo H24, adesso l'andamento della venale. In questi giorni abbiamo fatto alcune opere di pulizia di corsi piuttosto che di caditoie. Abbiamo svuotato un po' il fossato, le fosse di Castelfranco per accelerare il deflusso. Ieri è stata tolta una paratia sulla venale per il medesimo motivo e dobbiamo stare un po' tutti in allerta. Allerta termine ricorrente che in queste ore si colora di arancione su 3 bacini del Veneto: Po Basso Adige, Basso Brenta Bacchiglione, Basso Piave, Sile, Bacino Scolante in laguna. Giallo il bacino del Livenza, Lemene, Tagliamento. Le precipitazioni saranno estese, localmente abbondanti, si legge nel bollettino, fino alla prima parte di venerdì. Venti forti da nord-est su coste e pianura limitrofa. Nella Marca Trevigiana, che solo la scorsa settimana è finita sott'acqua in più punti, la macchina si rimette dunque in moto. Visti i canali e i fossati ancora colmi d'acqua e i terreni imbevuti, non resta che sperare in fenomeni meno intensi rispetto a quelli più recenti. Lo stesso Marcon fissa un livello di sostenibilità. Se cadono oltre i 100 mm nell'arco di 3 ore, il sistema va in crisi tutto.